mia figlia Anna mi disse: sai papà, sei il mio supereroe, senza mantello, ma con il superpotere di essere mio papà, più forte del mondo. Ma adesso che il mio angelo non c'è più, quel supereroe è stato sconfitto da dolori immensi. Ma sono convinto che il tuo papà un giorno ritornerà da te, più forte di un supereroe, per stare insieme per tutta l'eternità. Tra le lacrime papà Umberto ha dato così il suo saluto ad Anna Chiti, morta 10 giorni fa, 17 anni nel tragico incidente sul catamarano. A salire sull'altare della chiesa di Malcontenta nel giorno del funerale è stato poi il turno di mamma Ludmila e prima di loro della gemella Giulia. Tu sei e sarai sempre parte di me. Non importa dove tu sei adesso, io ti porterò con me ovunque. Sarai il mio coraggio quando ho paura, la mia forza quando vorrò mollare e la mia luce quando tutto sarà buio. Mi mancherà quel tuo sorriso solare che portavi sempre con te e chi mi voleva dire: mamma, ti voglio bene. Prima dei familiari e della funzione anche amici e amiche hanno voluto dare il loro personale saluto ad Anna, una ragazza che tutti ricordano come solare, allegra, intraprendente, amante del mare. In chiesa e sul piazzale almeno 2000 persone, soprattutto giovani, amici di Anna. Sulla bara bianca calle blu a simboleggiare il colore del mare, rose bianche e girasoli. All'arrivo, poco prima delle 10, oltre i familiari, i compagni dell'Istituto Nautico e la disperazione del padre tra le note di Ovunque sarai di Irama. Ovunque sarò, in ogni gesto io ti cercherò. Se non ci sarai, io lo capirò. E nel silenzio io ti ascolterò. Poco prima, gli uomini dell'Associazione Nazionale Marinai d'Italia hanno accolto la bara con il fischio del Nostromo che si riserva alle autorità di Stato e ai marinai venuti a mancare. In chiesa il sindaco Brugnaro che ha abbracciato commosso il papà di Anna, il presidente dell'autorità portuale di Blasio, il sindaco di Mira Dori e altri rappresentanti istituzionali. All'uscita tra le note di American Dream il lancio dei palloncini bianchi e azzurri, gli applausi e le lacrime della mamma distrutta che insieme al resto della famiglia ha accompagnato Anna verso il cimitero.